Brevemente, padre Arturo Sosa, eletto come superiore generale della Compagnia di Gesù il 14 ottobre 2016, è nato a Caracas il 12 novembre 1948. Nel settembre 1966 è entrato nella Compagnia di Gesù e dopo il noviziato ha studiato la filosofia presso l'Università Cattolica Andrés Bello a Caracas e la teologia alla Gregoriana come scolastico del Collegio Il Gesù. Tornato in patria, padre Sosa ha conseguito un dottorato di ricerca in scienze politiche presso l'Università Centrale del Venezuela. Grazie a questa formazione e dopo la sua ordinazione sacerdotale nel 1977, egli è stato impegnato nell'apostolato sociale. Dal 1979 al 1996 è stato direttore della Rivista dei Gesuiti in Venezuela e poi insegnato presso l'Università Cattolica Andrés Bello a Caracas e anche alla Georgetown University a Washington negli Stati Uniti d'America. È stato provinciale del Venezuela dal 1996 al 2004, poi è diventato rettore dell'Università Cattolica a Táchira e dal 2014 fino alla sua elezione come superiore generale è stato il delegato delle case romane della Compagnia di Gesù, quindi conosce molto bene la Gregoriana. Adesso il suo intervento. È senza dubbio una occasione per ringraziare il Signore per tanto bene ricevuto e anche fatto. È anche un'occasione propizia per riconoscere il contributo a questo compito fondamentale costituito dalla formazione di accompagnatori nella vita, nello spirito, di migliaia di persone nel corso di questo arco di tempo. 100 anni significa molte generazioni di formatori e formati che hanno dato vita a molte modalità di accompagnamento del complesso e ricco cammino della Chiesa Cattolica nel corso del XX secolo e di questa parte del XXI, segnato in modo tutto particolare dalla preparazione, dalla realizzazione e poi dalla travagliata messa in pratica del Concilio Ecumenico Vaticano II. Con questo sguardo di gratitudine fatto alle persone che lo hanno percorso, è anche importante approfittare di questa celebrazione per osservare il nostro contesto e i segni dei tempi, le sfide che il medesimo Signore, che ha dato inizio a questo cammino e lo ha accompagnato, ci pone davanti per indicarci verso dove dirigere i nostri passi. A questo fine risulta fondamentale quell'atteggiamento spirituale che va sotto il nome di discernimento. La mia esposizione sarà in 3 capitoli e una riflessione finale. Il primo capitolo l'ho intitolato così: contribuire al discernimento in comune. Lo stesso Papa Francesco, come si è ricordato nella presentazione, fa continuamente riferimento alla necessità del discernimento nella vita della Chiesa, oggi in modo tutto particolare. Nella sua recentissima esortazione apostolica Gaudete et Exsultate, come sapete, fatta pubblica ufficialmente lunedì scorso, ma conosciuta un po' prima per i cammini che sempre ci sono nella Chiesa, tra i mezzi. In questa esortazione apostolica egli dedica l'ultimo capitolo al posto centrale del discernimento nella vita spirituale di ogni persona e della Chiesa. Scrive il Papa: al giorno d'oggi l'attitudine, dopo mi riferirò ancora a questa parola, ma forse in italiano mi sembra che non è tanto forte, in spagnolo è el hábito.
l'abitudine, no? L'attitudine al discernimento è diventata particolarmente necessaria. Infatti, la vita attuale offre enorme possibilità di azione e di distrazioni e il modo le presenta come se fossero tutte valide e buone. Riflettere a proposito del discernimento ci apre un vasto campo della spiritualità cristiana. Non c'è infatti un modo solo di intendere ciò che significa discernere, né di proporre concrete modalità di discernimento, come anche ha ricordato Padre Wilber. Le riflessioni che oggi voglio condividere con voi evitano comunque di entrare in una discussione terminologica che rischierebbe di diventare senza fine e di distoglierli dall'oggettivo che ci è stato proposto. Sappiamo molto bene che lasciarsi trascinare in discussioni terminologiche è una delle grandi tentazioni del mondo accademico e di fatto qui stiamo parlando a una università. Allora mi prevengo di questa tentazione. Le riflessioni che vi propongo hanno dunque soltanto lo scopo di condividere con voi la maniera con cui la Compagnia di Gesù sta mettendo in pratica quella modalità particolare di discernere che viene normalmente definita come discernimento in comune, o meglio ancora discernimento apostolico in comune. A partire della sua congregazione generale 36ª, riunitasi in ottobre e novembre del 2016. Va detto subito che ogni discernimento cristiano è personale e comune, insieme, perché in linea di principio è sempre fatto da persone in dialogo con Dio e con altre persone. È la materia su cui discernere che in genere fa la differenza. Mi fermo ancora una volta. Discernimento personale o discernimento in comune è un falso dilemma. Ogni discernimento è in comune, anche la comunità della Chiesa, come abbiamo visto. È la materia su cui si discernere che in genere fa la differenza. Se si tratta cioè dell'elezione personale, per esempio, dello stato di vita, qualifichiamo questo processo come discernimento personale, anche se sappiamo che nel corso di esso la persona si apre al dialogo con il Signore e si confronta con chi lo accompagna nel processo. Quando si tratta invece di prendere una decisione, nel linguaggio ignasiano fare una elezione che attiene alla missione condivisa, parliamo di discernimento in comune, anche se sappiamo che esso è possibile a condizione che ciascuno dei membri del gruppo che discerne porti l'oggetto d'elezione nella sua preghiera personale davanti al Signore e confronti i suoi sentimenti e intuizioni con gli altri in un modo che permetta a tutti ascoltare lo Spirito Santo, che è la sfida del discernimento, ascoltare lo Spirito Santo in comune, tra tutti. Preferisco chiamarlo discernimento in comune invece che discernimento comunitario, perché non sempre il gruppo che discerne è costituito da una comunità in senso stretto. Le comunità cristiane, laiche, religiose o di altro tipo, sono invitate a discernere in comune, ma anche altri gruppi che condividono una missione, anche se non vivono come comunità, sono invitati a fare questo tipo di discernimento. Per l'esperienza di cui intendo parlarvi attraverso questa comunicazione, faccio riferimento alla comunità dei religiosi della Compagnia di Gesù, come a quanti religiosi, religiose, laici, laiche esercitano responsabilità nelle nostre opere apostoliche e sono legati ad esse in ogni altra modalità di condividere la missione apostolica. L'appello del Papa ad acquisire l'habitus
cioè l'atteggiamento profondamente interiorizzato del discernimento in comune, fa riferimento in linea di principio ad ogni cristiano, ma soprattutto a coloro che condividono a partire dalla fede il servizio della riconciliazione di tutte le cose in Cristo, che è la ragione d'essere della Chiesa e il senso della vita dei discepoli di Gesù. Si tratta pertanto di un discernimento apostolico in comune. Uniti cerchiamo di obbedire allo Spirito Santo. Uniti affrontiamo ciò che il Signore ci invia a fare per annunciare il Vangelo, cioè la buona notizia per eccellenza. Materia del discernimento è cercare e trovare il contributo maggiore e migliore possibile alla missione di Cristo, cioè il contributo migliore di ciascuna persona e il contributo migliore di ogni comunità o gruppo responsabile di iniziative apostoliche. Mi muovo al secondo capitolo, le basi del discernere in comune. Dio continua a condurre la storia umana. Questo è il presupposto da cui prende le mosse ogni discernimento. Dio continua a condurre la storia umana. A partire dalla sua entrata definitiva nella storia, attraverso l'incarnazione di Gesù, il Figlio, nel seno della Vergine Maria, attraverso la sua vita, passione, morte e risurrezione. Dio continua ad operare attraverso lo Spirito Santo. Ho ancora molte cose da dirvi, ma ora non potete comprenderle. Quando verrà lo Spirito di verità, Egli vi introdurrà in tutta la verità, ha detto Gesù ai suoi discepoli durante l'ultima cena, secondo il racconto del quarto Vangelo. Il Signore dunque ha ancora molte cose da dirci. Di più, Egli è deciso a farlo con la generosità che caratterizza il suo modo di impegnarsi con noi, uomini e donne, per puro amore. La nostra parte è quella di ascoltare queste cose per metterle in pratica. Di fatto, esse esprimono la sua volontà. Le cose che il Signore ci vuol dire sono la sua volontà. Imparare a capire quello che ci dice il Signore è proprio cercare la sua volontà e decidere di agire secondo quello che ci ha comunicato significa accogliere di fare la sua volontà e quindi diventare discepolo del Signore. La convinzione che Dio opera nella storia e continua a comunicarsi a noi è il presupposto sul quale si fondano gli sforzi anche per discernere in comune. Ma lo sappiamo bene, la storia umana è ambigua. In essa combattono forze opposte. Nella storia è presente il bene e il male e si esercita la libertà di ogni essere umano e di ogni gruppo o società umana che può scegliere un percorso o un altro. Per capire questo fino in fondo ci è utile ricordare la parabola del grano e della zizzania, che ci insegna ad essere attenti davanti alla complessità delle situazioni e ad avere pazienza storica per permettere al regno di Dio di crescere. Il discernimento è lo strumento per distinguere l'azione del cattivo spirito operante nella storia all'interno del cuore umano e quella dello Spirito Santo, dono del Signore a coloro che lo accolgono. A questo riguardo anche il Papa fa un riferimento nella esortazione recente. Dice così: la vita cristiana è un combattimento permanente. Si richiedono forza e coraggio per resistere alla tentazione del diavolo e annunziare il Vangelo. Questa lotta è molto bella perché ci permette di fare festa ogni volta che il Signore vince nella nostra vita. Non si tratta solamente, continua il Papa, di un combattimento contro il mondo e la mentalità mondana che ci inganna, ci confonde e ci rende mediocri senza impegno e senza gioia.
nemmeno si riduce a una lotta contro la propria fragilità e le proprie inclinazioni. Ognuno ha le proprie, la pigrizia, la lussuria, l'invidia, le gelosie e così via. È anche una lotta costante contro il diavolo, che è il principe del male. Gesù stesso festeggia la nostra vittoria. Si rallegrava quando i suoi discepoli riuscivano a progredire nell'annuncio del Vangelo, superando la opposizione del maligno, e esultava: vedevo Satana cadere dal cielo come un folgore. Fin qua il Papa. Per questo si devono cercare le condizioni che permettano di ascoltare lo Spirito Santo e di lasciarsi guidare da Lui nella vita missione. Tale disposizione personale e di gruppo ad accogliere e seguire lo Spirito che si comunica evita i falsi discernimenti in comune che cercano solo di rivestire di un linguaggio innanzianamente corretto decisioni prese precedentemente secondo quelli che di fatto sono i criteri del gruppo piuttosto che quelli dello Spirito Santo. Anche esistono i falsi discernimenti molto ben presentati nel linguaggio del discernimento. Questo è uno degli inganni più frequenti nelle comunità religiose. Parlo dei gesuiti. Nei capitoli 42 e 43 del profeta Geremia incontriamo un chiaro esempio di un falso discernimento in comune. Dice il testo: tutti i capi delle bande armate e Giovanni, figlio di Careach, e Azaria, figlio di Oseia, e tutto il popolo, piccoli e grandi, si presentarono al profeta Geremia e gli dissero: ti sia gradita la nostra supplica, prega per noi il Signore tuo Dio in favore di tutto questo resto, perché noi siamo rimasti in pochi dopo essere stati molti, come vedi con i tuoi occhi. Il Signore tuo Dio ci indichi la via per la quale dobbiamo andare e che cosa dobbiamo fare. Sembra che questi volevano veramente fare un discernimento in comune. Il profeta, fiducioso nella sincerità di questo gruppo, trasmette loro la parola ricevuta dal Signore e gli dice: così dice il Signore, Dio di Israele, al quale mi avete inviato perché gli presentassi la vostra supplica. Se continuate ad abitare in questa regione, vi edificherò e non vi abbatterò, vi pianterò e non vi stradicherò, perché mi pento del male che vi ho arrecato. Non temere il re di Babilonia, che vi incute timore. Non temetelo, oracolo del Signore, perché io sarò con voi per salvarvi. Invece, questo gruppo è andato in Egitto. Aveva già deciso cosa fare prima di ascoltare il Signore, soltanto voleva coprire le sue paure e decisioni con parole del profeta per presentarle come adempimento della volontà di Dio. Attenzione, perché questo capita spesso. D'altra parte, dobbiamo riconoscere l'esistenza di preziose esperienze di discernimento in comune, tanto nella tradizione quanto nella vita attuale della Chiesa e della vita consacrata. Fare una ricognizione delle buone pratiche di discernimento in comune, così come della bibliografia relativa ad esso, per metterla a disposizione di quanti partecipano alla missione, sarebbe un compito di grande aiuto per rafforzare una cultura del discernimento in comune. Incoraggio quindi l'istituto di spiritualità di questa illustre università gregoriana a prendere parte a questo lavoro di ricerca e creazione, così come anche ad elaborare processi formativi sul discernimento in comune che siano accessibili a tutti coloro con cui condividiamo la missione e a tutti quei membri della Chiesa che si sentano chiamati a crescere in questa importante dimensione della vita cristiana. E passo al terzo capitolo, che è un po' più lungo. Principale proprietà del discernimento apostolico in comune.
Voglio riferirmi ora alle principali proprietà del discernimento in comune. Sono proprietà presenti in diverso grado, in funzione delle circostanze in cui si realizza tale esperienza. La numerazione che segue non pretende di proporre tappe o passi, bensì intende indicare ciò che caratterizza un discernimento in comune attraverso appunto almeno alcune delle sue proprietà. Seguendo il criterio ignasiano, il discernimento in comune tiene sempre in conto le persone, i tempi e i luoghi, dunque è flessibile e queste proprietà, che sono 9, quelle che enumererò, dipende, si usano in diversi modi. Un buon discernimento in comune dunque richiede le seguenti 9 proprietà. Prima, unione degli animi. Il discernimento in comune richiede l'esistenza di ciò che Ignacio di Loyola chiama unione degli animi del gruppo che discerne, perché si propone liberamente di fare una elezione conforme alla volontà di Dio. Questa unione degli animi nasce da uno scopo condiviso di tutti i partecipanti al gruppo, perché ciò che è in gioco nel discernimento riguarda tutti e ciascuno direttamente. Per questo c'è bisogno di una buona conoscenza reciproca che faccia nascere la fiducia negli uni e negli altri e stimoli la partecipazione attiva di ciascuno. Seconda, conoscenza di come si discerne. Nell'esercizio spirituale, Sant'Ignazio presenta 3 tempi o 3 modi per una sana e buona elezione. Nel primo modo, il gruppo arriva a una situazione nella quale non c'è alcun dubbio su quale sia la volontà di Dio. Il gruppo sperimenta una serenità condivisa riguardo alla decisione presa e la percepisce come ispirata dallo Spirito Santo senza ombra di dubbio. Questo modo è possibile, esiste, la tradizione della Chiesa lo ha riconosciuto dall'inizio, non è facile. Questo modo è una vera grazia del Signore e come tale va riconosciuta e messa in pratica. Un altro modo di fare il discernimento in comune, secondo Ignazio, è attraverso la presa di coscienza delle cosiddette mozioni spirituali. Cosa intende Sant'Ignazio con questa espressione? Va detto subito, anche se non si tratta di cose nuove per la maggior parte di voi, che non stiamo parlando di stati d'animo. Mozioni non sono stati d'animo. Le emozioni spirituali sono piuttosto effetti sensibili degli spiriti che cercano di muovere la volontà delle persone in una direzione o un'altra. In linguaggio ignasiano, le emozioni più importanti per il discernimento si chiamano consolazione e desolazione. Dice Ignazio negli esercizi spirituali, perché come nella consolazione ci guida e consiglia di più il buono spirito, così nella desolazione il cattivo, con i cui consigli non possiamo prendere la strada giusta. Allora, è un tema di spiriti, non è un tema di animi, di sensibilità, è un tema di capire qual è lo spirito che è indietro. Consolazione e desolazione non sono dunque sinonimi di essere contento o triste, sentirsi bene o sentirsi male, al proprio agio o contro voglia, di essere o no di accordo con la idea o con la posizione dell'altro. La scena della preghiera di Gesù nell'orto degli ulivi, prima della passione, può essere un buon aiuto per distinguere l'emozione dagli stati di animo. Per me è il brano del Vangelo che meglio esprime cosa vuol dire seguire la volontà di Dio senza essere tanto contento.
Gesù, pur sentendo tristezza e angoscia, come dice con tanta forza il testo del Vangelo, sceglie di seguire la volontà del Padre. Le emozioni fanno appello alla libertà di scegliere, non ai sentimenti. No? Anche davanti a situazioni di tristezza, angoscia, si può scegliere la volontà di Dio. Più in particolare, le emozioni del buono spirito inducono ad una crescita nella fede, nella speranza e nella carità. La pace interiore profonda alla conclusione di un discernimento avvertita anche in situazioni di grande sofferenza è il segno di aver trovato la volontà di Dio e la conferma di essere sintonizzati con lo Spirito, percepita o attraverso la gioia del Vangelo o attraverso la consolazione che Papa Francesco ci ha invitato a chiedere con insistenza. E questo è uno forse degli aspetti più difficili della vita spirituale e del discernimento, il poter acquistare la sensibilità per capire quando la pace che si sente proviene dal Signore e quando c'è una crescita della fede, nella speranza e nella carità. Perché anche possiamo ingannarci in questi sentimenti di pace. Possiamo fare in pace, possiamo arrivare a una pace che è un accordo con me stesso o un accordo con il gruppo, non un accordo con il buon spirito del Signore. Per un gruppo di persone con esperienza nel discernimento degli spiriti è possibile ricorrere al discernimento in comune come processo durante il quale è necessario percepire e qualificare l'emozione che gli spiriti provocano nel gruppo, nella sua ricerca della volontà di Dio. Questo è un primo passo nella crescita spirituale, è la sensibilità, imparare a percepire i propri movimenti interiori, il proprio modo come il Signore mi parla attraverso le emozioni e distinguere le emozioni del cattivo spirito. Ma anche bisogna imparare, un secondo termine, un secondo momento, imparare le emozioni del gruppo. Cioè come il Signore muove non soltanto me, ma il gruppo che insieme fa il discernimento. La capacità del gruppo di realizzare tale discernimento è dunque una condizione per poter ricorrere al secondo modo di elezione, quello che parlo adesso. Si tratta di procedere in questa linea. La preghiera personale è la presa di coscienza dell'emozione interiore da parte di ciascuno dei membri è il primo passo. Il secondo passo prevede la messa in comune delle emozioni personali e la loro valutazione per arrivare a una percezione comune dello stato spirituale del gruppo. Questa andrà confermata in un ulteriore momento di preghiera personale e poi di nuova successiva condivisione. Cioè la preghiera personale è sempre un punto centrale nel discernimento in comune e la condivisione non è una vera condivisione spirituale, non è una vera condivisione di quello che si cerca di fare, che è discernere gli spiriti, se non c'è vera preghiera, vera vita di preghiera nei integranti di questo gruppo. Senza dubbio, imparare a percepire l'emozione spirituale del gruppo è una sfida da non sottovalutare. Non è un puro esercizio della ragione, ma appunto del discernimento dei movimenti spirituali all'interno del gruppo riguardo alla materia circa la quale va presa la decisione. Attraverso il discernimento degli spiriti è possibile dunque prendere coscienza della direzione che prenderebbe la vita del gruppo se seguisse questo o quel movimento dello spirito, per seguire alla fine la mozione dello spirito buono. Questo è il criterio ignaziano del discernimento, di cercare di vedere se io seguo questa strada dove mi porta,
Se io seguo questa strada, dove mi porta? Nel personale, per fare la propria elezione, ma nel gruppo pure. Se questo gruppo prende questa strada, dove lo porta la strada? E l'altra, e così, ma è un esercizio vero di poter immaginare al di là di una prima sensazione di buono o di cattivo. Il terzo modo, o tempo degli esercizi di discernimento in comune, si usa in certe occasioni in base alle condizioni vissute dalle persone che fanno parte del gruppo che si trova in discernimento. Si tratta qui, nel terzo modo, di valutare ciò, cioè se sia opportuno far ricorso all'esercizio della ragione, cioè alla valutazione dei vantaggi pro o degli svantaggi contro di ciascuna delle possibili scelte, nell'orizzonte del maggior e miglior servizio alla gloria di Dio attraverso una determinata decisione. Se vedete, i tre modi sono un'ascesa fino alla ragione. Cioè, si comincia dalla pura grazia. Il Signore ci può dare la grazia di non avere dubbi riguardo cosa fare. No? Dunque, in questo primo modo, la sfida è di scegliere quello e di farlo, non di capirlo, perché lo capiamo per grazia. Il secondo modo è una battaglia degli spiriti, non è un modo ragionevole di fare ragionamenti, ma di cercare di capire le emozioni degli spiriti e dove vi portano loro. E questo modo, terzo modo, fa un uso più sistematico della ragione, cioè ragione pro, ragione contro, ma nello stesso orizzonte, l'orizzonte del regno di Dio. Cioè, mai il discernimento arriva soltanto a un livello puramente della ragione. Sempre c'è una tensione con la sfida che ci propone la missione del Signore, il Vangelo, l'annunzio della salvezza. Anche qui può essere utile, è utile, procedere in due tempi o momenti, in due turni. In un primo momento o turno, ciascuno del gruppo cerca le ragioni a favore della prima scelta proposte e quindi queste ragioni vengono condivise. In un secondo momento tutti cercano le ragioni contro e si condividono queste ragioni. Lo stesso procedimento può essere fatto per la seconda alternativa proposta. Al termine il gruppo pondera tutte le ragioni espresse e sulla base dei pro e dei contra prende una decisione. Mi fermo un momento qua. Questo metodo è stato usato così per i primi compagni nelle cosiddette deliberazioni del 1539, no? E sottolineo il dettaglio che è molto importante, non è un dettaglio, è la condizione per poter fare quello. Tutti i membri del gruppo in un primo momento cercano ragione pro, no? Lasciate tutti, e queste ragioni pro si mettono insieme. Dopo tutti, ragione contro. Cosa vuol dire questo? Che all'inizio, quando c'è una proposta da fare, io può essere d'accordo con la proposta all'inizio, o può essere contro dall'inizio. Ma se io sono in favore di questa proposta, allora le ragioni pro mi verranno molto facilmente. Ma io devo fare anche l'esercizio di cercare le ragioni contro, per veramente farmi libero di fronte a questo. E il contrario, cioè, tutti devono fare l'esercizio di cercare pro e contro.
Al termine, il gruppo pondera tutte le ragioni e prende una decisione. In questo caso, la condizione è la capacità del gruppo di usare la ragione lucidamente per percepire quale sia il maggior bene nell'orizzonte dei valori del regno. Non è una competenza di chi ha più facilità per ragionare. Alla fine offrirà la decisione presa al Signore perché sia confermata. Sempre c'è questo ultimo punto, cioè la confermazione non viene dall'accordo del gruppo, viene dal Signore, tramite il criterio che ho menzionato nel secondo tempo, cioè la pace interiore, questa pace profonda che è un regalo di Dio. Terza proprietà, scegliere bene la materia su cui discernere. Non tutte le decisioni richiedono un discernimento in comune. Il discernimento in comune è fatto per cercare di trovare la volontà di Dio in questioni importanti che riguardano tutto un gruppo nelle quali non è totalmente chiaro che cosa fare o come farlo, oppure che cosa sia meglio fare o come farlo nel migliore dei modi possibili. Di conseguenza, è cruciale saper scegliere la questione o le questioni che hanno bisogno di una elezione attraverso un discernimento in comune. Allo stesso tempo, bisogna avere a disposizione una informazione completa, di qualità e alla portata di tutti sulla materia da trattare. Cioè, due cose importanti qua. Prima, non si fa un discernimento in comune per il menù del pranzo. No. Si fa un discernimento in comune per cose che siano veramente importanti. No. Secondo, si fa un discernimento in comune con qualità di informazioni, che tutti abbiano accesso a tutta la informazione, se no non è possibile fare il discernimento. Il buon discernimento dipende dalla conoscenza precisa della materia sulla quale si vuole fare elezione e di quale sia il risultato sperato di un processo tanto esigente e complesso. Per esempio, una riforma del curriculum di teologia sarebbe un bel processo, non soltanto di teologia, ma anche. Quarta proprietà, sapere chi partecipa e per quale ragione partecipa. È necessario stabilire con chiarezza quali soggetti partecipano al processo di discernimento in comune e per quale ragione e in quale condizione lo fanno. La materia su cui si compie la elezione determinerà i soggetti che si invitano a partecipare. Questo significa che ciascun partecipante deve sapere con esattezza e accettare liberamente la ragione per cui forma parte del gruppo che discerne e in quale condizione lo compie. Cioè, nessuno fa il discernimento per forza. È una scelta libera e io scelgo di fare un discernimento, come nessuno fa gli esercizi per forza, perché lo deve fare. In funzione del gruppo, della materia e delle altre condizioni in cui si realizza il discernimento, può essere conveniente e prudente invitare altri soggetti in qualità di accompagnatori del processo o esperti nelle questioni da trattare. Cioè, si può dare, dipende dalla materia che si cerca di discernere, che ci siano non soltanto il gruppo che partecipa al discernimento, che fa il discernimento, ma che siano altri che non partecipano come discernenti, partecipano come accompagnanti, accompagnatori o come esperti. Può darsi che sia una materia che sia conveniente a sentire
almeno un momento del discernimento, persone che siano esperti sulla materia, che non sono coinvolti nella presa di decisioni. Quinta proprietà, libertà interiore. Una condizione senza la quale non è possibile compiere una buona elezione è la libertà interiore. I soggetti che partecipano al discernimento devono coltivare la propria libertà interiore, cioè il proprio distacco dagli interessi personali per accettare ciò che è il bene maggiore nella prospettiva del Vangelo. La libertà interiore è frutto di un'autentica vita spirituale, capace del silenzio nel quale si apre la possibilità di ascoltare Dio e di percepire i segni dei tempi, anche tramite i quali si comunica lo Spirito. Anche per coloro che condividono il lavoro per un mondo più giusto e umano, che contribuiscono con sincerità di cuore alla trasformazione delle relazioni sociali e lavorano per la riconciliazione e la pace, però non condividono la fede cristiana, è possibile e necessario acquistare o acquisire questa libertà interiore che suppone di uscire dal proprio amore, volere e interesse. Qui, in questa proprietà, è dove si capisce come è possibile che persone che non condividono la fede possano condividere il processo di discernimento, che è un caso che tra noi è molto frequente. Tra noi, voglio dire, la Compagnia di Gesù. La Compagnia di Gesù, più della metà della Compagnia di Gesù lavora in società dove la fede cristiana è minoritaria e le opere apostoliche sono condivise con persone che non sono cristiane, che sono di altre religioni o non hanno una religione. Nel mondo occidentale cosiddetto cristiano pure ci sono tanti con cui lavoriamo che sì, forse sono stati battezzati quando sono stati portati piccolini o hanno fatto la scelta di non essere più cristiani, ma sono persone che fanno parte della missione, dove si mette insieme questo. Qui, quando veramente queste persone, o tutti, cristiani e non cristiani, acquistano questa libertà interiore, questo distacco dai suoi interessi per cercare gli interessi del regno. Gli interessi del regno non sono interessi particolari neppure della Chiesa, sono interessi del Signore che si fa presente nella umanità. Allora quelli che veramente lottano con libertà interiore, cuore sincero per la libertà umana, per la giustizia sociale, per i diritti, sono parte di questa missione del Signore e possono, quando sono in un gruppo che lo fa, partecipare in questo processo. Tale libertà interiore è una possibilità umana di crescere come persone nella relazione gratuita con gli altri, cercando il maggiore bene di tutti, anche se questo porti come conseguenza rinunci e sacrifici personali. E questo lo facciamo per diverse motivazioni. Sesta proprietà, mettere in comune la preghiera. Il gruppo che si propone di discernere in comune deve trovare i modi e gli spazi per pregare personalmente e in comune in accordo con le proprie caratteristiche. Le preghiere personali e la preghiera comunitaria mantengono la tensione tra il cielo e la terra, cercando il magis che nasce dalla nostra relazione con Dio e la sua parola. Aiuta a tenere presente che come gruppo che cerca di discernere in comune siamo sempre servitori della Missio Dei. L'Eucaristia è il modo privilegiato della preghiera in comune per i cristiani. Può infatti avere un significato speciale e un posto centrale nei processi di discernimento in comune.
una comunità o un gruppo capace di celebrare l'Eucaristia come fonte della vita nello Spirito cresce nella sua capacità di percepire l'azione dello Spirito nel mondo e sentirsi come il Signore compie la sua parola di essere con noi tutti i giorni fino alla fine della storia. Settima proprietà, la conversazione spirituale. Un discernimento in comune è cosa diversa da una discussione d'affari nella quale si cerca di prendere la decisione più ragionevole secondo una logica amministrativa. È anche diversa dall'esercizio parlamentare in cui si fa attenzione al gioco tra maggioranza, minoranza, alleanze, eccetera, in funzione di interessi individuali o di gruppo, avvalendosi della capacità oratoria o di altre tecniche parlamentari. Tali spazi in comune con il discernimento, tali spazi, una discussione di affari o un dibattito parlamentario, hanno in comune con il discernimento la necessità di offrire un'informazione di qualità sulla questione in esame e la capacità di argomentare razionalmente. Il discernimento ne ha bisogno di informazione e di ragionare, ma non si esaurisce certamente in esse. Il discernimento si attiene in definitiva alle emozioni spirituali e non avendo chiarezza su di esse, a quanto ragionevolmente può generare maggior amore e servizio alla gloria di Dio, cercando sempre la conferma che viene dall'alto. Il discernimento in comune include uno spazio di tempo dedicato a condividere il frutto della preghiera e della riflessione personale mediante la conversazione spirituale. Si tratta, nella conversazione spirituale, da una parte, di un tempo per la presentazione davanti a tutti, con semplicità e senza toni oratori, di ciò che si è percepito come movimenti dello spirito o della valutazione personale del punto in esame. La conversazione spirituale bisogna, come ogni conversazione, parlare e sentire, ma parlare con semplicità e con chiarezza di quello che si percepisce come emozione interiore. Dall'altra parte ci vuole la disposizione ad ascoltare l'altro, rispettosamente ascoltare, senza contraddire l'emozione spirituale che egli ha colto dentro di sé. Nel sentire gli altri si può produrre un eco spirituale o nuove emozioni spirituali in chi ascolta, offrendo l'occasione per una nuova percezione delle cose. Anche lo Spirito Santo parla attraverso i compagni del gruppo. Allora, quando ascoltiamo l'altro, non lo ascoltiamo per vedere se sono d'accordo o no, o come contrappongo la mia idea, ma come posso percepire che lo Spirito mi parla attraverso l'altro o gli altri. La consuetudine di conversare spiritualmente, l'abitudine di ascoltare gli altri con attenzione e saper comunicare la propria esperienza e le proprie idee con semplicità e chiarezza aiutano il buon discernimento in comune quando la materia consiglia di farvi ricorso. La conversazione spirituale non è discernimento, è un aiuto al discernimento, ma la conversazione spirituale può essere un modo di comunicarsi nelle comunità religiose, cristiane o gruppi che aiuterebbe moltissimo a poter fare veramente discernimenti. Ottava proprietà, la pratica sistematica dell'esame. Quella modalità specifica di preghiera che va tradizionalmente sotto il nome di esame di coscienza appartiene fin dagli inizi alla spiritualità cristiana. Adesso è stato dato un rilievo tutto particolare da Sant'Ignazio, che ne ha fatto una modalità di preghiera irrenunziabile della sua spiritualità, tutta incentrata sul cercare e trovare Dio in tutte le cose. Diversamente dalla pratica comune dell'esame di coscienza,
Significativamente, l'esame ignaziano comincia con il ringraziamento. Si tratta, cioè, di ringraziare il Signore della vita e della storia per la sua presenza ovunque, in mezzo agli esseri umani e all'interno di ogni persona. E questo determina l'atteggiamento con il quale si vedono le altre cose, no? Se io comincio con il ringraziamento al Signore che è presente nella mia vita, ne faccio consapevole di questa presenza, allora il mio modo di dopo esaminare è molto diverso. Nell'ambito della nostra riflessione sul discernimento comunitario si deve dire che la pratica dell'esame, oltre che a collocare in questo clima di gratitudine, aiuta in modo tutto particolare a percepire la vera natura dell'emozione interiore e aiuta a valutare se si va per la buona strada. È necessario mettere insieme l'esame personale di ogni partecipante con l'esame di quanto avviene al gruppo. Imparare a esaminare i movimenti del gruppo è ciò che permette di tastare il polso del processo per sapere se bisogna andare avanti e come. Guidati dallo Spirito. La notazione costante dei movimenti dei gruppi riflessi nell'esame è anche uno strumento che aiuta a conservare la memoria del processo. Come sapete, i direttori spirituali gesuiti sempre consigliano di prendere note dell'esame della orazione, della preghiera. Qui lo stesso, cioè sì, il gruppo deve fare un registro di quello che si sente in ogni incontro. Così come impariamo a percepire i nostri movimenti interiori, il discernimento in comune esige di sviluppare la capacità di percepire e interpretare i movimenti spirituali del gruppo che si trova in ascolto dello Spirito per trovare la volontà di Dio. Finale, novena proprietà, avete pazienza, stiamo arrivando. Stabilire come si prende la decisione finale. Come si prende la decisione finale del processo di discernimento in comune è una caratteristica che deve stabilirsi con chiarezza e precisione dall'inizio stesso del processo. Coloro che vi partecipano devono sapere ed essere d'accordo dal principio sul modo in cui si giungerà alla decisione finale. Ci sono diverse possibilità di prendere le decisioni alla conclusione di un discernimento in comune secondo le caratteristiche del gruppo. Alcuni gruppi prendono le decisioni all'unanimità dei membri, altri a maggioranza dei voti. In un discernimento di una comunità religiosa dei gesuiti, per esempio, si sa che la decisione finale è posta nelle mani del superiore locale, o la decisione di una provincia della Compagnia di Gesù o di una regione aspettano al rispettivo superiore maggiore. Le opere e le istituzioni apostoliche si reggono invece su statuti e norme proprie che devono determinare come si prendono le decisioni che riguardano la specifica organizzazione a chi le prende e chi le prende. Il successo di un discernimento in comune richiede chiarezza piena su questo punto. Riflessione finale. Consapevoli che il discernimento è una grazia che riceviamo quando ci apriamo all'azione dello Spirito Santo nella storia e in ciascuno di noi, chiediamo questa grazia con perseveranza alla Santa Famiglia di Nazareth, cioè a Giuseppe, lo sposo, a Maria, la Vergine Madre, e a Gesù, il Figlio di Dio, che hanno vissuto in un permanente discernimento in comune. La famiglia di Nazareth, infatti, è frutto del discernimento, che parte dalla decisione trinitaria di salvare il mondo mediante l'incarnazione della seconda persona. Continua con
il si faccia in me secondo la tua volontà, di Maria, all'annuncio dell'Arcangelo Gabriele, e prosegue poi con l'accettazione di Giuseppe che nei sogni ode la voce del buono spirito e segue questa ispirazione, anche se essa può apparire in contrasto con la legge e i costumi del suo ambiente. Il discernimento non sparisce dunque neppure un istante dalla vita della famiglia di Nazareth, impegnata costantemente nell'ascolto e nella elezione della volontà salvifica di Dio come senso della propria vita. Chiediamo quindi a San Giuseppe, a Maria Nostra Signora e a Gesù il Cristo inviato da Dio la grazia di vivere nell'ascolto della parola e di operare secondo lo Spirito Santo dentro l'invio accettato di partecipare pienamente alla missione di riconciliazione e giustizia affidata dal Signore alla sua Chiesa. Grazie per la vostra pazienza.